lo Yeti! Ieri sono andato a cercare Yeti. Avevo pensieri, mi dico yeah, vieni allora a cercare Yeti. Dai che yeah famo allo Yeti. Non può essere sempre la solita Iella. Iolala. Così ieri sono andato a cercare Yeti. Ma è là. La solita storia. Quando pensieri corruccio, ingrugno, mi metto a posto, apposta, da appestato. Mi sembro uno iettatore. E allora mi viene da andare a cercare lo Yeti per dirgli a tu per tu: Yeti. Oh yeah, ma perché non ti fai trovare te? Ma che c'hai? Ma ti sembri che deve essere preso tutto così male? Che Messner pure ti cercava. Dai, smettila di fare il mormone. Ti pare il caso ogni volta che c'hai pensieri in te di metterti a cercare così, aiosa, Yeti? Sì, perché lo Yeti, se ha dispiacere, si mette a sua volta a cercare altri Yeti, che poi mai si trovano per definizione. Così lo Yeti, quando si sente smarrito, può crucciare, ingrugnire a piacere, finché si compiace. Sì, si compiace un po', anche se non lo dice. Allora ci sono catene in montagna di Yeti che cercano altri Yeti, e anche noi abbiamo le nostre vie di Yeti senza divieti. Comunque, come dicevo, ieri sono andato a cercare Yeti, e anche l'altro ieri, e ti ho trovato. No, dicevo di te. Non dicevo di te, no, non ho trovato Yeti, ma neanche te, perché non è questa qua una di quelle lì, quelle poesie d'amore. Questa è una poesia ingrugnita, carrucciata, di quelle che hanno il tema dell'eterna ricerca dell'eroe solitario di ieri. Tanto che ieri sono andato a cercare Yeti e ti ho trovato, che stava cercando casa anche lui e chiedeva telefono casa. Tu invece qua non ci puoi stare. Questa è una poesia da tu di linee libere, di cose che cerchi e non rispondono e vanno. Tu invece corrispondi, ma mica puoi essere dappertutto, mannaggia. Cosa faresti tu se ogni pensiero fossi io? Io c'ho oltretutto i miei pensieri. Allora, salutato e ti, pensavo: questa qui, se la scrivo, deve essere una roba, ma la roba da tu per tu, che nasce fra me e me. Tiè! Fino a che in mezzo al nevaio sono spuntate le code dei cani di quel rifugio, e ti dicevo: vieni, vieni a vederlo, vieni. E ti ho vista quando ti appoggiano il muso addosso come un giuoco. Smetto di essere il musone dei pensieri di ieri e ti vedo. Vedo proprio te, che ti ormai è già una bici appoggiata a casa, addosso, e pensa a quella parola rossa che inizia per A e che scambiamo tanto per Yeti.
poi chissà perché. Chissà perché ci perdiamo via così.